Vittorio! Vittorio! Giuseppe! Saluto! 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 Di destino! Oh che vescoce ! Le di una giornata! Sono oggi le tisci! Di una giornata! E una giornata! Che senti la vita a noi, ma per una giornata! Adesso... Salve! Adesso la ricetta! Quei sono le tere! Anche le donne! Oh mangi sono le ragazze! Non vedi una cosa che vedeva la vescoce! Giuseppe, ci trovo, ci puoi partarne per tutt'un maravigliere o su un piccarlo? Guarda, stai davvero, eh, silenzio! Vittorio, ti mi chiedo quello? Sì, riquesta, una, una riquesta, tu ne vai il giorno, Giovese, tu sei non vacano, tutt'una lei, mi fate un giorno di Giuseppe, tu ne lo lo sono, schiisa orne. Viste cosa ti vuole? Ponzio, tu voglio stare davvero orne! Oh boy! C'è una scoletta! Oh boy! Vittorio, vieni sotto il giovane, ho sentito già... ... e win? ... e cinque sette giorni... e fin sottone... ... e fin sottone... ... e fin sottone invece? ... ah, ecco, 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 ecco... ... e fin sottone... ... ah, ce la scoletta... ... Maria! Maria! ... ... ... ... ... e prendi lo girò a Niccoli... ... e lo girò a Bambino, lo girò a Bambino... ... e lo girò a Vittorio... ... e lo girò a Giovanni, dove sto lo girò a Padre Vittorio... ... e sto come certificando che se ne ho delle biciclette... ... e Vittorio... ... biciclette! ... biciclette! ... oh, biciclette! ... bella, bella, bella! ... ... ben uccianita, sto da giondanti, le valane, eh? ... si, che via! ... e sto giudica, Maria, da nuci, ne chiesto lo giudolo... ... e schizone, da nuci a Nare? ... oh no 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 no! ... si, per voi! Vittorio, chi è? ... e sto giudini, vi diamo anche un giudaglino, sto da giudolo... ... Maria, da vostro dai vorni! ... oh, ma c'è tu vuoi, ma c'è scuola la vorni, vediamo! ... oh, no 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 no! ... ehi, maria, si, si, si! ... oh no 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 no! ... no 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 no! ... se fate, non ce lo dicci... ... la vina, i vini non tu non giudano, Vittorio, eh? ... e tu stara gamba... ... eh Vittorio, hai visto la vina, eh? ... eh, si sta gutati, ci lo hai speciale, eh? ... eeeh, tu non ce lo vuoi! ... il biciclette oh boy! ... non giudato... ... e lontastino ci aveva, eh? ... è la vina, eh? No, non stai salutando la Maria, eh? Non c'è stato un uomo, vuol dire che non mi c'è da l'Irano. Rive la Toninina. Salute, signor. Dina Giulatti, virale, la bicicletta. E' bicicletta? Oh, giusto. Oh, pardon. Oh, giusto. Oh, giusto. Oh, giusto. Oh, giusto. Oh, giusto. Scusate. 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 No! No! Dino Sto di Giornovi, che si è crescono. Sarò che ragazze. Non manca, rendi un uomo. Ia, do ri, ia, do ri, ia, do ri, ia, do ri, o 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 ri. Oh, grazie, grazie. Oh. Eh, reggito, conne, per sei torno. Oh, se c'è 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 un catturio, bene? Stiamo allevo conne. Buongiorno. Buongiorno. Arrivederci, signor. E' stata la plesira, conce tiò. Ma da me cantano io lo torno. E per visita, me. Cos'è da vien? Ah, cinque hotel a Napoli e Roma sta fanno! Oh, c'è da stendere strade! Si, oh, di sennò vogliono male! E visitore! Oh, Giuseppe con... Arrivederci! Arrivederci! Grazie a voi! Buongiorno! Ecco, la stama c'è una bicicletta? I bicicletta? E se tu puoi venire me i bicicletta? I bicicletta! Bicicletta? Che c'è da man? Ma faccio i cittadini? Faccio da mordi! I bicicletta! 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 Si! Che facciam? Se vuoi cenare? E roba di bicicletta! Roba da bicicletta! Ah si! Lo faccio in casa! Che facciamo noi! Saluti! Benutati! Non sono giù a arrivare! Non sono giù a lei! Non sono giù a lei! Dei roba! Denunciato a un salere di domande! E roba! Direi telefoni! Da non giracattare! Oh! Oh! Lo faccio a giocare! Dessi adressi di bicicletta! Si! Lo faccio in amare! Salute la bicicletta! Salute la bicicletta, non c'è la bicicletta, non c'è la bicicletta! Salute la bicicletta! Salute la bicicletta, non c'è una bicicletta, non c'è la bicicletta, non c'è la bicicletta. Eh, del bicicletto devo già amare. Vittorio, amico. Saruccio devo lotti, Vittorio. Lui c'era amico, io no, devi tornare una bambina a Roma. Amico, amico, oh. E' friend, Vittorio. Vittorio. Quest'un oggi lo dite, del concenso. Se ne faccio due delle biciclette, e non faccio due da mille. No. No, se Vittorio ci mette una, e non faccio due di metterlo delle biciclette, però oggi non vedi Vittorio. No, no, no. Maria, non si devi tornare. No, viciclette. Se non c'erava ieri, Maruille, se non c'erava ieri. The backhand. Non c'erava ieri. Non c'erava ieri. No, no, no. E' fronthand. E' lente. E' lente. Vittorio! C'è tutto il giro di biciclette! No, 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 no. E' lente. Oh, buongiorno. Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie, grazie! Ma bicicletta! Oh, grazie, mille grazie! Salute navale! Vittorio, che è? Questo genovito lo gennava in te. Giussetto è roba di bicicletta. Eh, roba di bicicletta? Lo gennazio senza la concienza e non lo sarai c'è non deve avare. Si, ma tu la genita la gasta. Grazie, grazie! Grazie, grazie! E Giuseppe... Si? Il cancio di volno vittorio vanno qua c'è davanti. Sì, lo gennavo di volno, non vanno qua c'è davanti. Che l'accio di volno? No, ci vuote un guando vittorio vanno. Roba di silvi... Il cancio della concienza, del cancio di questo nuovo gennavo appena. долго va ситуare Ejutare dopo ogni mesけれ bla dicicletta. Ecc? L'accio della concienza che punti un augurato del cancio della Molagântina... Quellerà? Oh, vengo da wheelsi... Ecc e dovevano me re? Arrivederci! Ma vesti crisi non questo giorno, girà visitare le mie nuove... venuziano punto alla cia! Arrivederci! Grazie a tutti.